Va ora in onda Spazio Più. Tu alla letizia di gettar l'immondizia, tu Pure la canzone sbagliata mi hanno mandato, mannaggia. L'arbitrarietà. È per Fellone che è in Olanda. Ali. Buonasera a tutti dallo Spazio Più, professionisti imprenditori uniti, e iniziamo con questa canzone perché il nostro co-conduttore della giornata, il nostro mitico Antonio Fellone, segretario generale aggiunto del SINAP, nonché coordinatore del Dipartimento Polizia Penitenziaria e Carceri, è in Olanda a fare un grandissimo torneo internazionale, quindi oggi non c'è, quindi speriamo che Luciano oggi abbia distribuito gli orologi come si deve, perché la squadra di Antonio Fellone ha da vincere. O con le buone o con le meno buone. Chi vi parla, il vostro sparacazzate preferito Federico, rigorosamente in diretta da via Carlo Bellerio 41 in Milano. Si battono i denti, fa un freddo cagno per essere novembre, almeno io che sono abbastanza giovine, non mi ricordo, giovine, ho 35 anni, però insomma oramai sei giovane fino ai 40, poi dagli anni in poi sei giovane adulto e poi dai 50 forse diventi uomo. Così funziona oggi. Vecchio rincitrullito. Quando hai 67 anni come Mimmagnetti, 67 anni un giorno, che quello già vuol via la pensione. Si è già comprato la coppola per la pensione da bravo vecchietto, qual è, vero Mimmo? È vero, è vero. Il mese scorso era già andato all'ufficio postale di Cologno che voleva riscuotere la pensione. E ma ancora non è arrivata la pensione, ce la vuoi? Sapete com'è? Vabbè. Dai, comunque sì, daremo, visto che il nostro Mimmo Magnetti è diventato un pensionato, daremo sempre più attenzione a questa categoria nuova, i pensionati. Sì, che ci sono anche i pensionati, visto che oggi la trasmissione del Più in collaborazione col SINAP, ci sono anche un sacco di pensionati in quiescenza, si dice, giusto? No, pensionati sono attivi in quiescenza, vuol dire che sono andati all'altro... scusa, in quiescenza quando non sei più in servizio, se sei muratore e sei in pensione sei un muratore in quiescenza. Se sei un pensionato in quiescenza mi vuol dire solo una cosa. No, è vero, no. Ci sono tanti agenti della polizia penitenziaria in quiescenza, cioè in pensione, e perciò è giusto parlare appunto dei pensionati, perché laddove verranno aumentate le pensioni ad altri dovranno aumentare anche a questi poveri statali, o no? Mi sembra accettola qualunque. Do 1.000 euro a tutti. Ci imbianco a tutte la casa. Chi mi vota ci imbianco a tutte la casa. Non sarebbe male, insomma, se tante volte a queste promesse seguissero i fatti. I frati pure, anche i frati. Beh, a proposito di frati, sì, abbiamo il nostro cappellano che ci ha promesso più e più volte di venire qua in diretta, ancora non si è presentato. Il nostro cappellano da Velletri. Lo vogliono tutti, insomma, è molto impegnato. Sta andando in giro a fare le benedizioni per le case. Sì. Prima era quasi, come possiamo dire, eretico. Ora invece che l'eresia si è appropriata di tutto è diventato, insomma, cool. Ma no cool in questo, cioè fico, come dicono nel Regno Unito. Vi ho detto che chi vi parla la vostra sparacazzate preferita, affianco a me il presidentissimo dei professionisti imprenditori uniti, Sua Eccellenza Mimmo Magnetta.
Buongiorno a tutte e buongiorno a tutti. Ora vediamo un attimino di fare una trasmissione un po' seria. Vabbè che Antonio non c'è, che sta a giocare a Sì, no, pallone. tra l'altro avremmo dovuto avere un grandissimo ospite, un pilastro di Radio Libertà che avrebbe dovuto aprire la trasmissione con noi, però si è reso latitante, No, si è no. nascosto. Ora lo vado a chiamare. Grazie Mimmo, vedete, cioè, guardate come siamo ridotti. Qua invece di andare avanti si va indietro. Allora, a proposito di divise, volevo dare la solidarietà a quel ragazzo trevigiano di origini croate che indossava la divisa della Polizia di Stato, che è morto in uno stranissimo incidente pochi giorni fa a Roma, dopo che ha fermato un georgiano. Insomma, c'è stato uno scontro da 2 volanti della polizia. Davvero un incidente che, quando ho saputo che dell'avvenimento di questo incidente ci sono rimasto sinceramente. Erano 2 volanti della polizia in emergenza che si sono scontrate in un incrocio alle 5 del mattino a Roma, e quindi insomma era un ragazzo in gamba che coniugava oltre la vita l'impegno sociale e lo sport. Era un rugbista del Civitavecchia Rugby, e fa ancora più male sentire una cosa del genere. Ovviamente va tutta la nostra vicinanza alla Polizia di Stato e alla famiglia e alla squadra il Civitavecchia Rugby, che perde questo ragazzo d'oro, chissà perché. E questo, se qualcuno me lo può spiegare, allo 0292947222, ripeto 0292947222, o per i più timidosi al 340 670 9659, ripeto 340 670 9659. Il buon Dio si porta via sempre prima le persone migliori. Vabbè, è la vita, purtroppo. Vabbè, stavamo dicendo appunto che stiamo reperendo con i potenti mezzi di Radio Libertà il nostro super ospite, e così approfondiremo una notizia molto croccante, molto curiosa, che ci ha letteralmente stupito, ma questo grande ospite che sta per arrivare ce la racconterà con uno stile e con una efficacia, insomma, che a noi poveri conduttori di questo spazio, del peggio, del meglio di Radio Libertà, ci sfugge. Ed ecco qua vedete questo affascinante uomo brizzolato. Sì, certo, Tra l'altro, quando abbiamo lui in trasmissione, l'ascolto delle milfone aumenta del 300%. Piace molto. Sei in diretta? O sì, assolutamente, piace molto. Okay, quindi donne non... Eccolo, questo è il nostro mitico Giuseppe, il curatore del sito di Radio Libertà. Un guaritore. Ecco, è troppo alto sto volume. Sì, ora lo... Ecco, sì. Sì, purtroppo Mimmo ha un problema. Scusatemi, ma sono radiofonicamente poco attrezzato. Ecco qua. Quindi, allora, vengo costantemente, fatto oggetto di un bullismo. Di un bullismo positivo, ma del tutto immeritato in entrambi i casi, no? Sono un bonaccione, ma non so, indegno, ecco, di essere qui. Quindi, vabbè. Allora, questa è la trasmissione consacrata alle divise, tutte le divise. Abbiamo parlato un sacco di volte ai militari dell'esercito, la marina pure. Ringraziamo l'ammiraglio Mimmo. Ecco, questa è la memoria. L'ammiraglio di divisione. Sì. No, io penso che se lo citiamo sarà. Vabbè, comunque abbiamo ospitato quasi tutte le divise, tranne l'Arma dei Carabinieri, che aspettiamo, e vogliamo anche ospitare, insomma, qualche notizia croccante delle divise di un paese un po' sconosciuto, un po' eremita, che però, insomma, anche se è un paese lontano e un po' chiuso, fa capire che le passioni umane, si può essere di qualsiasi razza, credo, religione o ideologia, sono un po' le stesse. È un paese di cui spesso e volentieri tu hai accennato, soprattutto a quello che è il suo dirigente o il suo caro leader. Però già stiamo spoilerando troppo. Voce al nostro Giuseppe, la mente malefica dietro al sito di Radio Libertà. Esatto, l'uomo che ha portato il sito di Radio Libertà da 5 visualizzazioni al mese a 700.000 visualizzazioni al giorno, e sta per essere ingaggiato da Elon Musk a X. Esatto. Io me gli ho già detto di no, resto. Il sacrificio di questa, noi facciamo invidia alla selezione della Bielorussia, dove ci sono i muratori, gli idraulici che dividono il tempo con la famiglia e il lavoro per giocare per pochissimi copechi. Ecco, vedete il sacrificio della nostra avanguardia dei lavoratori. Questo è il sol dell'avvenire, carissimi. Dostoevskij è tutto questo per 4 copechi. Era la storia del c'è una roba carina, c'è una roba interessante, divertente, che ormai sta girando per i siti, per i giornali, ormai da
da qualche settimana, no? Sapete tutti che i russi hanno ingaggiato per Cioè Kim Jong-un ha dato una mano all'alleato russo, c'è un'alleanza tra Russia e Corea del Nord. Sì, ma inaspettatamente la cosa sta andando oltre ogni le più rosee, e per rosee intendo proprio il colore, aspettative, perché Kim Jong-un. Kim Jong-un, cioè, perché si chiamano tutti nella stessa maniera, cambia una lettera e cambia la generazione, ma sono tutti uguali, no? Noi, Giuseppe, l'abbiamo sempre pronunciato alla razzi, Kim Jong-un. Kim Jong-un. Quello Kim Jong-un è perfetto, è magnifico. Allora, questo vuol dire... Ecco, allora cosa succede? Che i coreani, la Nord Corea ha mandato circa 15.000 soldati, pare che adesso ne arriveranno altre 50.000 al confine con Kursk a cercare di rintuzzare un po' l'attacco ucraino oltre confine, no? Verso in Russia. E questa è una cosa che ha messo già in crisi lo scenario politico internazionale, perché ovviamente quando un paese straniero entra in un conflitto a piedi uniti, cioè esattamente proprio con delle divise che sono proprio le loro, poi una cosa sono le armi, un'altra cosa è mandare gli uomini, vuol dire che c'è il rischio di un cambiamento di orizzonte, no? Anche perché non dobbiamo dimenticare che i coreani sono un po' la bad company della Cina, no? E la Cina ha tanti interessi comunque anche su questa, no? E pensando anche che loro hanno Taiwan, eccetera. Ma lascia stare questo. Il punto, la cosa divertente è che è sempre che qualche cosa sfugge sempre alle strategie, no? E quello che sfugge sempre alle strategie è il sesso. Questo perché? Perché cioè, in pratica, ci piace la fica anche a quelli, detto in francese. Sì, a quanto pare sì, perché noi siamo abituati a immaginarli, no? Piccoletti segalegni, no? Sembrano fatti con legno, che marciano robottini, compatti, tutti comunisti. Esatto, marciano compatti, a quanto pare, fra l'altro, verso una strage, perché le fonti di Kiev dicono che hanno avuto immediatamente perdite ingenti. Oltretutto pare che questi ragazzi che sono stati mandati sono ragazzi che sono stati addestrati prima di partire, ma che non hanno nessuna esperienza. Quindi arrivano là e non sanno esattamente che cosa devono fare, e soprattutto in un teatro di guerra dove la parte, cioè la fanteria, gli uomini hanno una grande importanza, perché lì si parla di territorio, quindi si parla di spostamenti, no? E a ogni piccolo imprevisto questi non sono tanto attrezzati, mentre invece sono attrezzati a fare altro. Cosa succede? Succede che una volta, allora, una cosa, la premessa è che nei regimi totalitari il sesso non deve essere mai esplicito, perché è sintomo di libertà, è un segno di rivoluzione dei costumi, è comunque un segno di libertà di movimento, se vogliamo anche pelvico, che non è tanto apprezzato, perché tutto deve essere regimentato alla perfezione. Quindi non è che il sesso non esista, ma non si vede e cioè si fa ma non si dice. Ed è tutto un pochino, deve essere un pochino tutto, no. Cosa succede? Che questi qua sono arrivati che non avevano mai visto neanche internet, perché in Nord Corea non c'è, non è libero, no? Come in tutte le grandi dittature, ovviamente anche il web è globale. Questo vuol dire che se tu hai accesso al web, vedi come si sta dalle altre parti, ti viene magari anche il dubbio che dalle tue parti non si stia così bene. Quindi questa è la premessa. Questi sono arrivati in territorio russo e hanno avuto accesso a internet. Ma come? Cioè, io so che i telefoni, i smartphone in Corea del Nord non esistono. Loro come si sono procacciati questi smartphone? Non è che Loro sono stati americani o polacchi che l'hanno paracadutati là? Ma prova a dire, cioè, qualche cosa è successo, perché è evidente che una cosa del genere è una forma di distrazione di massa. È una distrazione di massa che ha degli effetti devastanti anche proprio sulla capacità di concentrazione degli uomini. Beh, dicono che per gli uomini il porno è come la cocaina, cioè ha gli stessi effetti sui recettori neuronali della coca. Certo, quando tu ti trovi un soldato... Io la cocaina non l'ho mai provata in compenso, invece il porno... Dall'altra parte. Sta di fatto che dei soldati pieni di ossitocina sono meno efficaci di quelli pieni di adrenalina. Quindi... quindi cosa è successo? E la fonte è anche interessante, perché la fonte è il Financial Times, che è un commentatore del Financial Times piuttosto importante, che si chiama Gideon Rachman, che ha raccontato questa cosa perché lui ha, fra l'altro, delle ottime relazioni con l'intelligence americana, no? E dato che l'intelligence tiene monitorata tutta la rete web che riguarda i russi,
no, hanno scoperto che c'è stata un'intensificazione di accessi dei canali Telegram, no, che notoriamente sono quelli più perversi, Sì, tra i canali l'altro. Telegram, la cosa è partita fra l'altro in una maniera oltretutto turpe, perché i canali Telegram sono partiti a- i nordcoreani hanno cominciato accedendo a questi canali dove c'erano cose che riguardavano La guerra. la guerra, riguardavano il settore bellico, ma anche cose turpi che riguardavano la guerra, fra i quali, questa qui è una cosa terrificante, gli stupri delle soldatesse prigioniere, dei soldati o comunque dei prigionieri fatti. Da lì poi la cosa si è estesa, perché i canali Telegram poi c'era di tutto dentro, no? Cioè veramente tutto quello che ti pare, no? Ecco. E quindi i soldati coreani, questi ragazzetti, no? Che tu li vedi che dice: ma cos'è questa cosa qui? Quella roba lì, ma non l'aveva mai vista, perché a casa loro non c'è il porno. Cioè, loro il non solo non hanno internet, ma non hanno il porno. loro il Quindi, piccione, come dicono in Puglia, non l'avevano mai visto in pratica. no, le piccione, Il quelle piccione di è casa loro, poi magari anche con una certa parsimonia, discrezione con una pure. certa parsimonia e magari anche con un po' di timore. E invece lì hanno visto che questa roba qui è anche la libertà, no? E la qualcosa può essere anche fonte di dubbi, no? Io non è che non mi aspetto qualche diserzione, Ah. alla fine dei conti, no? Però io avevo paura che fossero diventati tutti ciechi, sai com'è? Una volta che No, sono rimasti coreani, quelli hanno non sono diventati no, quelli hanno una 25-30 anni di arretrati ancora con Comunque sta di fatto che questi 5 raggruppamenti, no, in Russia di soldati coreani adesso stanno dando più problemi che vantaggi, e infatti poi alla fine il fronte sta stagnando, ecco. Ma si sa quale categorie guardano in particolare o No, la cosa non è tanto Ah. chiara, perché come dire, in effetti c'è tutto. Ma sai, una volta che tu hai l'accesso, no, Poi dopo chi è che ti ferma? navighi. Chi ti ferma più? Che quelli invece di fare la guerra, invece di stare col fucile, stanno col telefono in Con mano. il- Oh, con- guarda questa, porca troia. Esattamente, fanno click però in altra maniera. Ecco, non con il Eh. su, non fatemi dire. Allora, fate l'amore, non fate la guerra, dateli anche agli ucraini, ai russi, ai polacchi. Ecco perché Putin ha dovuto prendere e mandarlo intercontinentale. Sì, ha mandato Per dare la segreteria piccolo telefonica. messaggio. Sì, Anche anche poi perché pare che non sia neanche vero, oltretutto. No, Perché, in pare che fosse un missile a medio raggio, grosso, che è stato venduto come il non plus ultra, non è mica vero. però non è stato intercettato nemmeno. Cioè, come ha fatto Che è a nuovo. Però non è l'intercontinentale. No, però dicono che è bello veloce, cioè o ha doti da miglior venditore campano del mondo. A quanto pare, ma allora ci sono delle fonti che dicono di sì. che Guarda, quelle ma sono cose Putin, anche perché fonti ha presentato a bomba maratona Ah, che ci ha fatto stu coso, ma guarda, ma sto pisellone corre che è una C'è meraviglia. sempre le bombe di esatto, le bombe di Vladi, spara da questo, Ecco, vedi poi. No, quindi adesso comunque non credo che c'entrino i coreani, no? Cioè, c'entra il fatto che si sta intensificando molto si sta intensificando un po' il fronte, perché secondo me c'è una questione anche che, visto che si andrà verso per forza una trattativa per la pace, perché Trump dal 20 gennaio sarà insediato ufficialmente, sta finendo di fare la sua squadra. Sì, se ci arriviamo però, se mancano 60 giorni, cioè di sto passo, io so che dopo il messaggio della segreteria telefonica che ha mandato Putin sono rimasti tutti, Zelensky ha detto, beh, la Crimea quasi quasi ce la lasciamo, cioè. Ma sanno tutti quanti che nel momento in cui gli Stati Uniti avranno il nuovo presidente cambierà radicalmente la politica internazionale, perché la priorità di Trump è la Cina e non può permettersi di avere due conflitti in mezzo alle scatole, mentre la priorità è la guerra economica alla Cina, che è lì poi dove si giocano davvero tutti quanti i destini, ma anche dell'Occidente in generale, ma anche dell'Europa. E quindi, visto che lui arriverà mettendo sul tavolo la potenza militare americana, è evidente che a questo punto il fronte è molto facile che nel momento in cui si va alle trattative venga congelato. Quindi ognuna delle due parti cerca di avere qualcosa su cui trattare. Da un lato Kiev, avere Kursk, no, quella fetticina di terra russa, che dove è, no, ma anche solo il fatto che cioè Biden ha autorizzato l'utilizzo dei missili oltre confine. Sì, e delle mine antiuomo. E non l'aveva mica mai fatto. E lo fa dopo che ha perso le elezioni. Ora, siamo in un momento di transizione. Ora, è possibile anche, non vorrei dire però
Caro Giuseppe, qua è una Che transizione continua, transizione sessuale, transizione energetica. Questo è un secolo trans, lo possiamo dire. esatto, il momento trans negli Stati Uniti in questo momento, però sta di fatto che le politiche devono essere per forza condivise, cioè non è credibile che Biden faccia da solo, prenda da solo queste decisioni che sono, fra l'altro, hanno un peso sullo scenario bellico molto importante. Quindi è chiaro che da un lato i russi, dall'altra parte gli ucraini e gli Stati Uniti cercheranno di fare in modo che sarà sicuramente così, che verrà congelata la situazione, no? Perché tutto quello che poi dopo uno ha nel momento in cui il risico si ferma è materia di trattativa. Ma, Quindi sai, da qui a gennaio ma visto il freddo che sta facendo qua da noi a Milano, Mhm. là ancora non si è congelato niente. no, a quanto pare no, anzi là è caldissimo perché le Anzi, bombe scaldano di Tra brutto. porno e bombe la temperatura è Eh, belata. eh, E un'altra cosa, io avevo sentito, insomma, mi ricordo quando facevo il militare pure, che mi spiegavano che le mine antiuomo non è che ci cammini sopra e ti salta la gamba, è molto più insidiosa. Cioè, mi ricordo che tra l'altro l'Italia, questo meraviglioso è una delle paese, maggiori era produttrici. purtroppo, insieme all'amianto, un'altra eccellenza del bel paese erano le mine antiuomo. C'erano le famose Valmara, che l'Italia le esportava ovunque. Pensate che gli jugoslavi, dove nei libri in cui mi sono addestrato io da artigliere a Tolmezzo nella Brigata Alpina di Giulia, da artigliere delle montagne della Brigata Alpina di Giulia, facevano vedere che i jugoslavi copiavano o addirittura avevano queste mine antiuomo italiane che erano le migliori in assoluto. E non è che la mina antiuomo, come uno pensa, la calpesti ed esplodi. No, a me ti insegnano quando fai il militare che c'è una molla, la mina antiuomo ti arriva davanti al petto e poi ti esplodi in faccia o comunque al petto, perché se esplodesse a livello delle gambe non servirebbe quasi a una beata quelli minchia. sono gli IED invece. Sì, Che sono gli improvised sì, ma mi hanno detto che in pratica che i coreani sono talmente bassi, sono alti, in passa Nord sopra. Corea 1,45 m, cioè, e non serve una beata minchia in pratica, queste bombe sono sprecate per questi Minions, perché più o meno sono a livelli di Minions. Tu confermi questa? Ma come faccio a confermarlo? Non sono lì. Ma questo non posso farlo, però effettivamente... Questo non credo. Questo non credo. No, questo no credo. Però diciamo che è verosimile. Certamente che nel momento in cui la mina antiuomo esplode a una certa altezza e tu non hai la statura di quell'altezza lì, insomma, diventa più difficile, ecco, che ti becchi. Delle due è meglio lo IED, no? Quello che lo pesti salta perché è fatto... No, sono questi strumenti improvvisati, no? fatti con quello che trovi, un po' di esplosivo, perché ci metti il piede sopra, quello è sotto una foglia, sotto la sabbia, e quello ti salta il piede, ma almeno lo fermi, fermi l'avversario, no? Il gioco è quello alla fine. Sì. No? Va bene. Insomma, invece qua dobbiamo aspettare, vedere, sperare che appunto Trump riesca a raggiungere la proclamazione e che mette in atto quella che è la sua politica. Ma sono 60 lunghissimi giorni, 59. Sperando che nel frattempo non scoppi la terza guerra mondiale, anche se tutti quanti dicono che queste ultime mosse che sono state fatte sia da Biden che da Putin servono proprio per creare l'armistizio. Fanno vedere tutti quanto ce l'hanno grande. Speriamo, perché sennò io penso che mi giocherò i miei due con conduttori. Meno male. I due conduttori, cioè lo sparacazzate qua presente e quell'altro che sta giocando appunto in Olanda. Perché appunto anche lui mi ha detto che si è perso in alcuni quartieri di Amsterdam. Sono brutte notizie, però io sarei più cauto nel dire queste cose, perché sono all'ascolto tante persone. No, scherzo, ovviamente. Cioè, Antonio, non andare nei coffee shop, non andare a farti le canne, che non si possono fare le canne. È proibito, anche in Olanda è proibito. Una volta appunto... No, se vai nel locale, che stai dicendo? Ci sono un sacco di ragazzi italiani che fanno il biglietto per quello. Sì, però a me raccontavano che andavano lì, se le pigliavano e se le riportavano. No, quello no, le devi consumare là. Se non le consumi e te le porti tutti quanti, ti pigliano e ti spaccano in due, anche in Olanda. La polizia essere cattive, No. Vabbè, insomma. Andate sul sito di Radio Libertà, perché ci sono moltissime novità e soprattutto è un sito di controinformazione dove finalmente cerchiamo di mettere i puntini sulle i, fare un pochino di chiarezza su alcuni, non solo sulla politica interna ma anche sulla politica estera, perché in questo momento la politica internazionale vale quanto e di più della politica interna, anzi la politica interna in questo momento è uno spin-off, come si dice, no, della politica internazionale, tant'è vero che per esempio abbiamo avuto questa bella trovata
no, di Tajani, no? Che ha detto una cosa che fra l'altro non è così, che non è bene che sparino contro le basi UNIFIL, dove fra l'altro ci sono anche gli italiani, che fra l'altro poco fa è uscita la notizia che ne sono stati feriti alcuni da un nuovo attacco a Hezbollah. Tajani soltanto ieri ha detto che in fondo tutto sommato dovrebbero aggiustare la mira, perché noi siamo lì anche per difendere la loro sicurezza. Questo non è vero, perché nel mandato del 2006 dell'UNIFIL c'è scritto che bisogna disarmare tutte le bande armate. Quindi non è vera questa cosa qui, prima di tutto. Poi dopo, voglio dire, abbiamo visto atteggiamenti piuttosto freddi e anche un po', come dire, imbarazzati, no? Nei confronti della Corte Penale Internazionale, che ha messo il mandato d'arresto per Netanyahu e Gallant, e sono tutti un pochino così, no? Perché a parte che la Corte Penale Internazionale è un organismo non dell'ONU, ma associato all'ONU, che è al quale non hanno firmato paesi come gli Stati Uniti d'America, la Cina e la Russia, cioè le tre potenze mondiali più importanti, la prima delle quali la più grande democrazia mondiale, che sono gli Stati Uniti. Ma l'Europa in massa sì, ovviamente, no? Perché l'Europa è estremamente conformista, no? È un modo, oltretutto, per emettere cose che fra l'altro non hanno poi, in realtà poi alla fine è difficile che abbiano un effetto pratico, perché lo stesso Putin è stato, non è successo nulla. In effetti, quanta ipocrisia, perché Putin condannato, quindi arrestato, sì, dobbiamo arrestarlo, no, infatti non ha mai messo piede al di fuori della Russia, se non in Mongolia, dove è stato accolto come una star in Corea del Nord. E invece ora che Netanyahu è stato emanato il mandato d'arresto, no, noi non lo, comunque moltissime nazioni hanno detto no, noi mai e poi mai eseguiremo il mandato d'arresto della Corte Penale Internazionale. Io in questo ho visto un doppiopesismo abbastanza netto. Ma certo, sì, perché quando oltretutto il nostro ministro della difesa dice noi riteniamo che la sentenza sia sbagliata, perché oltretutto equiparare Israele a Hezbollah come se fossero due parti in causa, mentre uno è un paese che si sta difendendo, oltretutto l'unica democrazia del Medio Oriente, quindi oltretutto il baluardo della democrazia come noi la intendiamo in Oriente, e una banda di tagliagole, no, nazi islamici comandati dall'Iran, nati per volontà dell'Iran, che taglieggiano il loro stesso popolo, non soltanto è un doppiopesismo, cioè, no, neanche un doppio, è un nullapesismo, che è una cosa che non sta in piedi, e questo Crosetto l'ha detto. Però poi dopo ha detto, però se Netanyahu dovesse mettere piede in Italia, noi saremmo costretti magari anche ad arrestarlo, perché abbiamo aderito a questo trattato. Ma allora disaderiamo, no? Togliamoci da questo trattato, perché è chiaramente iniquo. Giuseppe, io strapperei un sacco di trattati, da troppe cose ci dovremmo disattivare, togliere, dissociare. Comunque ci dice il regista che siamo alla Giuseppe ci dice invece che resta un'altra ora qua con noi. Guarda, io sarei veramente felicissimo di rimanere un'altra ora, ma neanche voi resterete un'altra ora. Però no, attenzione, perché noi dobbiamo presentare la nuova sezione del sito di Radio Libertà. Chiedo scusa a Lorenzo perché stiamo sforando, dovevamo andare in pubblicità, però è una breaking news, come si dicono gli americani, troppo importanti, perché a breve presenteremo la sezione hot del sito di Radio Libertà. Come Dago Spia e tutti i siti, anche Repubblica e Corriere, ora anche noi avremo la sezione zozza, si chiamerà Zozzerie questa. E ora Giuseppe ce ne parla. Pubblicità. Sempre più liberi con La Tua Radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online, semplicemente radiolibertà.net. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Ehi tu, non trovi più il segnale di Radio Libertà sulla tua radio DAB? Non disperarti, risintonizza. Sì, ma come? È facile, tasto menu, poi scegli il tasto corrispondente alla ricerca automatica dei canali, attendi qualche minuto e tutte le stazioni DAB della tua zona saranno disponibili. Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net.
Ed eccoci qua di nuovo allo spazio Più di Radio Libertà. Siamo rigorosamente in diretta di venerdì 22 novembre 2024 alle 15:31. Federico Sparacazzate, Mimo Magnetta, presidente, e soprattutto il mitico Lorenzo dall'altra parte del Canyon Legnoso, senza cui la preziosissima opera tutto questo non sarebbe possibile. Lo ringraziamo davvero tanto questo artigiano della console, ecco. Davvero gli auguriamo ogni bene, ogni escalation in questo caso di carriera, perché a breve dovrebbe fare il secondo scatto e incassare ben 8.000 euro al mese, così ci è stato detto. Resti tra di noi, cari amici all'ascolto, infatti se la sta ridendo alla grande. La maggior parte di questi pagati con i rubli russi o no? Sì, in kopeki, la maggior parte, però agganciati al bitcoin. Ritorniamo seri, che qua il mondo è in pericolo. Il mondo è grigio, il mondo è blu. Guarda, rischiamo di implodere. Io ho il terrore di rimanere solo in questa radio, perché appunto se questo qua a fianco viene richiamato in guerra, se scoppia una guerra lo richiamano, perché io mi imbosco con i nordcoreani, mi sa, almeno. Se vuoi, io conosco un passaggio di quelli belli sicuri, ti porto in Svizzera se vuoi. Mi sa che là mi espellono, perché là sono seri, fanno il controllo alla frontiera, pensate un po'. A me ti faccio passare zitto. Amico mio, fatti No, comunque scherzi a parte, qua veramente la situazione è grave, anche perché continuando a parlare di quelle che sono queste problematiche legate appunto alla guerra in Ucraina, quello che sta succedendo appunto nel Medio Oriente, alla fine poi passano sotto traccia quelle che sono delle problematiche serie a cui noi diamo attenzione da tantissimi anni, ed è quello appunto praticamente del settore della polizia penitenziaria, che questa trasmissione ogni venerdì tratta da ormai 8 anni. Cioè nelle patrie galere italiane si sta sempre male, si sta sempre molto più male, stanno molto più male sia quelli che ci sono trattenuti, i detenuti, sia i detenenti, sia gli agenti della polizia penitenziaria, perché nelle prigioni italiane continuano a sussistere un sacco di problemi, che è vero, se ci fosse Antonio collegato con noi direbbe ma noi in questi 2 anni abbiamo fatto cose che invece gli altri in 20 anni non hanno assolutamente fatto. Ma c'è tanto da fare, perché il settore è proprio arretrato. Vedete quello che accade, ci sono carceri dove non c'è l'acqua corrente, come quello di Trapani, dove poi accade quello che accade, che non dovrebbe accadere ovviamente. Sapete benissimo quello che è successo a Trapani, Trapani che è in Sicilia, Trani invece in Puglia. Salutiamo gli amici del Canosa di Puglia Fan Club che ci ascoltano sempre, visto che è vicino a Trani in questo caso, come Santa Maria Capua Vetere. Abbiamo un sacco di carceri del nord dove il riscaldamento manca, dove insomma altro che le carceri ungheresi di Ilaria Salis. È stato anche il Consiglio d'Europa, dice che in Italia c'è un problema di dignità di chi è detenuto, ma anche di chi ci lavora, abbastanza grave. È il colpevole solo uno e soltanto uno, un'amministrazione penitenziaria inadempiente che non fa sì che insomma i minimi diritti di chi lavora e di chi è recluso non vengano rispettati e osservati. C'è una responsabilità in quanto questa amministrazione esiste eppure non agisce come dovrebbe essere. Questa è una realtà dei fatti e penso che erga omnes tutti lo dicono. Tra l'altro volevo anche approfittare per salutare il sottosegretario Del Mastro, che insomma ha fatto una dichiarazione abbastanza forte. Insomma, sono stati comprati dei mezzi nuovi per il trasporto dei detenuti 41 bis. Questi mezzi sono decisamente blindati e il Del Mastro ha detto: noi con questi mezzi non lasceremo un filo d'aria alla mafia. Qualche partito che invece ci strizza un po' l'occhio, ovviamente mi lascio immaginare voi il posizionamento, sarò molto vago perché le querele qua fioccano che è una meraviglia. Ha attaccato il sottosegretario dicendo no, non si può permettere di dire che non gli lascia un filo d'aria alla criminalità organizzata. Beh, io per una volta mi schiedo dalla parte del sottosegretario Del Mastro, che non c'è simpatico. Qua quando il governo sbaglia l'abbiamo sempre stracriticato, non abbiamo peli sulla lingua. Sulla pancia sì invece, però quando qualcuno sbaglia e non fa bene il suo lavoro l'abbiamo sempre detto. Abbiamo fatto una trasmissione intera dove abbiamo messo in croce il sottosegretario Del Mastro, però in questo caso che vengono comprati mezzi nuovi
per il trasporto in sicurezza di ex capi mafia di una Spieghiamolo, pericolosità elevatissima. Spieghiamo cosa significa insicurezza. Chiaramente Del Mastro si riferiva al fatto che i veicoli erano non blindati ma di più, perché nella storia italiana ci sono stati anche casi di furgoni che erano usati per il trasferimento di detenuti che hanno subito degli assalti da parte evidentemente di concorrenti del detenuto, e sono stati appunto fatti oggetti di colpi cioè di sparatori, di colpi di Kalashnikov. Insomma, allora certi furgoni non sono blindati come dovrebbero essere. Allora, quando tu trasporti un detenuto di una certa particolarità, trasportarlo su mezzi blindati è il minimo. Insomma, io penso che a quello si riferiva, non tanto al discorso che li chiudevano dentro una scatola. No, tra l'altro un'auto che qualsiasi persona può comprare, la stiamo guardando ora, si chiama la Sanyong Action, che è coreana però è del sud questa auto. Purtroppo in Nord Corea sono occupati a fare altro, come ci ha spiegato il nostro Giuseppe, però magari prima o poi insomma faranno altro, mi auguro. O poi può darsi che se Stellantis non se ne va in tutt'altra parte del mondo, possa produrre Stellantis. Noi una volta appunto avevamo delle fabbriche che producevano mezzi, veicoli, macchine, furgoni e cose varie. Speriamo che appunto questi mezzi che servono alla polizia penitenziaria, come quelli che servono ai carabinieri, alla polizia di Stato, alla Guardia di Finanza, appunto vengano prodotti da aziende che hanno il nome italiano e che sono italiane e che danno lavoro a operai che vivono in Italia. Se poi gli operai sono tutti italiani e molti sono anche stranieri, perché ormai qua in Italia abbiamo una forte presenza operai anche di cittadini appunto che sono stati accolti da noi. Insomma, abbiamo tanti operai che sono appunto di origine di varie etnie. Insomma, ecco, speriamo che appunto queste aziende che prima producevano macchine in Italia e facevano lavorare italiani ci pensino anche loro, invece che appunto andare a comprare dei coreani. Comunque a questo penso si riferisse Del Mastro, solo che Del Mastro ogni volta che apre bocca dice qualche cosa viene subito fatto oggetto di attacchi. Sì, si spara a zero, si spara a zero. Ma d'altronde, come io sto leggendo diversi quotidiani in questi giorni, vedo che tutti quanti sono puntati, anche l'Avvenire, che è il giornale che io ho deciso di prendere a modello per leggere le varie notizie, perché l'Avvenire è un giornale molto, molto completo. Anche l'Avvenire, ogni notizia che la pubblica sempre in senso di attacco al governo attuale, al governo Meloni. Io penso che il compito del giornalista, di chi fa il giornalista, di chi fa notizie, noi facciamo notizie, sia quello appunto di raccontare fatti, evitando di stare poi sempre a dargli un'indicazione che secondo me non è nemmeno esatta, perché se stiamo a guardare, per esempio, riferito al discorso delle carceri italiane, ecco qua appunto se fosse stato Antonio Fellone l'avrebbe fatto direttamente lui. Questo governo che è in carica da 2 anni ha fatto quello che per 20 anni non ha mai fatto. Posso leggere un altri. attimo? Allora, ci sono blindati vecchissimi di 30 anni e il governo ha comprato 36 Sanyong Rexton Dream a diesel, perché possono circolare, che ne dica Sala, quando hanno la livrea delle forze dell'ordine. Per ora anche a Milano possono circolare le auto delle forze dell'ordine. Ringraziamo il sindaco Sala, ovviamente. Mi auguro che qualche suo consigliere verde o 5 Stelle non glielo faccia presente, perché ci manca solo che multa anche le auto delle forze dell'ordine. Potrebbero fare un piano Milano anche per quanto riguarda i mezzi, per esempio. Sì. Io ho trattato come professoristi e imprenditori uniti l'argomento dei furgoni degli ambulanti milanesi, che il sindaco Sala voleva che fossero bruciati perché erano molto vecchi e pretendeva che gli ambulanti milanesi comprassero tutti i furgoni nuovi, ibridi, che manco ci sono. Speriamo che appunto che non si inventino appunto un salva Milano anche per quanto riguarda i mezzi. No, tra l'altro, però qua in questo caso il governo sta salvando la polizia penitenziaria, perché ha fatto anche una riforma della polizia penitenziaria a cui dà per la prima volta in 35 anni di vita un capo in divisa. Pensate un po' che fino a qualche anno fa la polizia penitenziaria non aveva un capo, era un corpo acefalo, e se aveva un capo era un ex
burocrate che si ritrovava a Non essere erano magistrati? No, No. sto No. parlando del capo del personale. Ah. Ok, l'unico corpo l'unica arma dello Stato è essere condotto da un civile, come se uno che timbra i fogli al Ministro della Difesa si ritrova a essere capo di Stato Maggiore dell'Esercito. Così funzionava l'amministrazione finanziaria fino a qualche mese fa, e per la CGIL e la UIL dovrebbe ancora funzionare così, però per ora il governo, con una legge dello Stato voluta dal centro-sinistra applicata da questo governo, ha proceduto alla riforma, e in questo caso Augusto Zaccariello, che è dirigente della Polizia Penitenziaria, nonché vice direttore generale del personale e direttore della divisione automezzi e telecomunicazioni, Elena Nanni, e grazie a questa attenzione il governo ha acquistato 36 auto blindate, le prime 18 subito operative a disposizione del GOM, il gruppo operativo mobile, che è un reparto specializzato che lavora solo e soltanto con i detenuti 41 bis, perché, cari amici a casa, dovete sapere che con i capi mafia giustamente non c'è la polizia penitenziaria normale, c'è un reparto d'élite apposito che ogni 6 mesi addirittura gira per evitare fenomeni di corruzione, di minacce. Vi lascio immaginare che ci sono stati detenuti come Totorrina, Provenzano, Raffaele Cutolo, il famoso Don Raffaele, cioè persone di una certa caratura criminale. Ovviamente quando li si trasporta in giro bisogna trasportarli su veicoli blindati potenti, perché come spiegava prima Mimmo, dei personaggi di clan avversi o del medesimo clan, perché spesso inizia ancora un percorso di collaborazione di alcuni detenuti 41 bis, potrebbero attaccare insomma il mezzo. E quindi 18 mezzi che sono arrivati subito, 36 auto acquistate dal DAP, abbiamo detto di fabbricazione coreana, perché abbiamo la ditta che dovrebbe fallire che se ne frega, e rispetto alle precedenti forniture di furgoni, il nuovo veicolo garantisce standard di sicurezza più alti e consente all'amministrazione penitenziaria un risparmio tra il 30 e il 50% sui costi per l'acquisto iniziale e del 50% sulle spese di manutenzione ordinaria e straordinaria per la sostituzione degli elementi sottoposti ad usura, ovviamente essendo un po' più leggeri rispetto a interi furgoni carri armati, più che di furgoni che si usavano fino a qualche tempo fa, che davano nell'occhio, perché vedevi sfilarti 7, 8, 10 furgoni blindati uno dietro l'altro e uno dice: che succede, la guerra? Che so, i russi? No, era un trasporto. Con queste auto decisamente blindate, molto più sicure, molto più ergonomiche, attenzione, sono delle specie di SUV in pratica. Sì, anche per insomma, infatti dice: la cellula detentiva è stata inoltre realizzata con criteri di ergonomia per garantire il maggior comfort e incolumità per tutti gli occupanti, cioè per i detenuti, nel rispetto dei parametri europei sui trattamenti inumani e degradanti. È un governo che, nonostante sia fascista, dà attenzione anche a chi è recluso, anche a chi è 41 bis in questo caso, e va dato atto insomma al sottosegretario Del Mastro di aver voluto fortemente l'acquisto di questi nuovi mezzi che faranno risparmiare e daranno molta più efficacia e sicurezza al trasporto di questi detenuti decisamente pericolosi. Però qualche fenomeno ha avuto da dire anche su questo. Per adesso lascio la linea a Mimmo, la voce a Mimmo, perché si è preparato un articoletto sull'Avvenire che ci leggerà. Sì, me lo sono preparato, perché questo è l'Avvenire di giovedì 21 novembre, cioè di ieri. Ho tirato fuori degli estratti. Qua l'articolo è Carcere, quel buco nero che invoca umanità. Dunque, è un esercizio davvero doloroso quello di ascoltare la ricostruzione del procuratore di Trapani, Gabriele Paci, coordinatore dell'inchiesta nata nel 2021 e che ieri ha portato all'emissione di 25 misure cautelari e interdittive a carico di altrettanti agenti penitenziari del carcere Pietro Cerulli, quello il carcere di Trapani. Ecco, in un articolo molto di Vincenzo Spagnolo, Vincenzo R. Spagnolo, e praticamente appunto Vincenzo Spagnolo precisa che le pene scolpite nella Costituzione non possono consistere in trattamenti contrari al senso di umanità e devono tendere alla rieducazione del condannato. Questo è un altro punto. Dopodiché lui dice: le carceri intanto restano un buco nero del paese, gli spazi di vita sono angusti, con 62.000 detenuti chiusi in strutture che dovrebbero ospitarne al massimo 51.000. È un tasso di sovraffollamento medio nazionale sopra il 133%.
Gli impianti sono obsoleti o malfunzionanti, d'inverno si battono i denti dal freddo ed d'estate si boccheggia per il caldo. Il malessere e il disagio psichico vengono intercettati tardi o non trovano sostegno, anche per la carenza di psicologi operatori sociali. Un grumo di disperazione che, come Avvenire continua a denunciare, può indurre i più fragili a gesti estremi, sia fra detenuti, 81 suicidi da gennaio, mi pare che siamo arrivati addirittura 82. Da 2, sì, questa mattina si è 82, suicidato un detenuto a Poggioreale, Napoli, sì. E che fra agenti, e anche fra gli agenti, 7 negli ultimi 10 mesi. Anche qua mi pare che siano indietro di una... mi sembra che ne sono diventati, ce ne sono stati, ne sono aumentati a 8. Ecco, sentite l'attenzione di Mimmo ai media, all'informazione. Allora, dunque, se restiamo ai fatti, i dati delle presenze nei penitenziari mostrano come le misure disegnate finora dal Guardasigilli Cardonordio e dal governo Meloni non stiano sortendo effetti adeguati. Da settembre fino a tutto il 2025 in carica un commissario straordinario per l'edilizia penitenziaria, Marco Doglio, che dovrà provvedere alla realizzazione delle opere necessarie per far fronte alla grave situazione del sovraffollamento. Dunque, ha poco più di un anno di tempo per avviare un programma di lavoro annunciato a onore del vero in passato già da altri esecutivi senza poi ultimarlo. Ecco, praticamente ha messo il dito nella piaga. Cioè, questo giornalista ha fatto un articolo sull'Avvenire che è praticamente tutto teso a indicare le colpe, le mancanze e l'inefficienza del governo che è in carica adesso. Da meno di 2 anni. Da meno di 2 anni. Omette però appunto, come giornalista avrebbe il dovere di farlo, di sottolineare, di far presente il fatto che qua per 11 anni nessuno ha fatto una mazza. Compreso che andavi a votare e ti trovavi altra gente a governarti. Uno dei motivi per cui i 5 Stelle vanno a gonfie vele ultimamente è proprio questo, che persino gli elettori 5 Stelle, simpatizzanti 5 Stelle, si sono accorti che votavi 5 Stelle e andavi a governare prima con il PD, prima con la Lega, poi con il PD e poi con Forza Italia e con Draghi. Oserei dire qualcosa di fenomenale. Comunque a me piace sto Vincenzo Spagnolo perché va verso la conclusione e dice... come auspicato dalla carta costituzionale, non quella igienica, no, servono cure mediche e psicologiche adeguate, percorsi di pena e di lavoro esterni, serve umanità. Vincenzo, scusa, ma st'umanità, ma perché non l'hai tirata fuori nei 10 anni precedenti? O tu hai cominciato a interessarti di carcere solo negli ultimi 2 anni per avere qualche cosa da scrivere contro il governo Meloni? A me Giorgia Meloni è che sia particolarmente simpatica, devo essere sincero, però da qua a prendere e a scaricare addosso tutte quelle che sono le inefficienze che uno Stato incapace, cioè bisognerebbe essere obiettivi, perché per 11 anni non è stato fatto nulla. Addirittura questo governo ha trovato, quando abbiamo intervistato il sottosegretario Andrea Ostellari, ha trovato 165 milioni di euro bloccati là. Ci lamentiamo che è un paese dove gli investimenti non si muovono, i soldi dove stanno, non si vedono, c'erano buttati là. Invece di usarli, qualsiasi buon padre di famiglia, se c'ha 10.000 euro bloccati e deve comprare la macchina nuova, deve far studiare il figlio, o deve insomma far mangiare la famiglia in qualche maniera, vestire i figli, li usa. Deve rifare il bagno nuovo, li usa. No, questi soldi, con tutta l'emergenza che c'erano, bloccati là, lasciati a fetere, a perdere di valore, tra l'altro. Ma forse il fatto appunto che Vincenzo Spagnolo dell'Avvenire, che scrive appunto sull'Avvenire, forse ha cominciato a occuparsi di prigioni italiane solo da poco tempo. Qui invece in Radio Libertà, che una volta si chiamava RPL, Radio Padania Libera, Radio Padania Libera, sono almeno 8 anni che facciamo trasmissioni in cui parliamo di quelli che sono i problemi di chi ci lavora in carcere. E di conseguenza di chi ci vive anche, insomma, perché poi che non sono solamente i detenuti. Sì, parliamo di 50.000 persone che ci lavorano all'incirca, sì, tra chi è in divisa e chi non è. Sì, sì. Medici, educatori, personale civile, psicologi, eccetera, eccetera. Noi da questa radio appunto abbiamo sempre preso e dato voce a persone che il carcere l'hanno conosciuto per davvero. Se tu appunto questi articoli li fai perché vai a leggere quello che scrive Antigone è un'associazione che si occupa appunto di Estrazione radicale, sì, ricordiamo. Estrazione radicale. Se la tua conoscenza sulla galera è quella, fai una cosa,
telefona allo 02 92 94 72 22, che è il numero della diretta, e partecipa. Oppure, se non vuoi partecipare direttamente, segnate sto nome, Mimmo Magnetta, e segnate sto numero 339 11 70021, e forse qualche indicazione, quello è il mio cellulare personale, forse qualche indicazione su quello che appunto sono le prigioni italiane te la Anzi, posso Mimmo si dare. prende l'impegno con Antonio Fellone di farti fare un giro Sì, nelle sì, realtà vere, non in quello che raccontano, certo. ma così puoi vedere con i tuoi propri occhi quello che accade all'interno. E così puoi capire quello che per decenni lo Stato, perché qua è lo Stato in pratica che ha Inadempiente. mancato, lo Stato è stato inadempiente, ma per decenni, e non solo gli ultimi 11 che hanno appunto ci hanno fatto vedere, vivere quella che è una tarantella di un presidente Sì. che non era il mio presidente, che nominava dalla sera alla mattina uno senatore a vita, e il giorno dopo ce lo trovavamo presidente del Consiglio, appresso a quello altri ancora, perché ripeto, ci sono stati interi anni che noi abbiamo avuto governi da gente che non è mai stata che non è mai eletta mai stata da nessuno. E con il votata, PD, eletta. col PD che era magicamente perdeva le elezioni, si ritrovava al governo. Magie. È un po' come la Schlein, che continua appunto a urlare come un'oca ossessa sul fatto dei territori di queste. Oh, ma tu sei stata assessore al territorio dell'Emilia Romagna. È quello che è successo in Emilia Romagna, ma di chi è colpa? È il cambiamento climatico, del Mimmo. cambiamento. Sì, Ma sì. è vero, minchia. Sì. Il canale prima si puliva da solo. Adesso era autopulente? Sì, come quei come il cessi pubblici che stanno in forno, sai che c'è il centri forno autopulente, ora invece si sono alzate le temperature e il canale non si pulisce più da sé. Signori, comunque ripeto, Vincenzo Spagnolo, giornalista dell'Avvenire, dato che noi quando facciamo giornalismo dobbiamo raccontare la verità, e la verità è quella fatta di dati, di numeri, di conoscenza diretta, chiamami e qualche cosa, in qualcosa te la posso aiutare. Capace che possiamo scrivere anche qualche articolo assieme, oppure, visto che noi appunto siamo inclusivi, se vuoi ti ospitiamo qua in radio con noi. Sì, o quantomeno essere obiettivi, ecco. Noi comunque vogliamo salutare la redazione dell'Avvenire, che è qua vicino. Sarà un chilometro scarso in piazza Carbonari. Piazza Carbonari, che è zona Milano Nord, come la nostra meravigliosa Radio Libertà. Oddio, la loro sede è molto più bella. Sì, in Tantinello. Loro li pagano i giornalisti, a differenza nostra. Però sotto la sede dell'Avvenire, è anche vicino, c'è un meraviglioso mercato. No, è vicino anche alla Tele Telenorba. 2000. No, Tele 2000. No, è Telenorba, quella sta in Puglia. Ci sta un ristorante che si chiama Riccione e fanno appunto del pesce buonissimo. A noi il pesce piace. Sì, ci potrebbero invitare a mangiarlo là, insomma. Facciamo un gemellaggio, no? Allora, Radio Libertà chiede di gemellarsi con l'Avvenire in piazza Carbonari. Vi offriamo anche un palcoscenico nella nostra trasmissione. Famolo il gemellaggio. Noi ci accontentiamo di poco. Ok, noi ci accontentiamo di molto poco. Ecco, il giornale della Conferenza Episcopale Italiana dei Vescovi, che attrae finanziamento da quella cosa meravigliosa che si chiama l'8 per 1000, e anche al fondo dell'editoria, perché l'Avvenire è il primo giornale per contributi percepiti. Quindi noi facciamo i complimenti, perché è un'amministrazione sicuramente un po' più efficiente della nostra, visto che riesce ad avere tutti questi contributi. E vogliamo fare un gemellaggio per capire come si fa. Forse bisogna avere vicino qualche tonaca, perché dato che l'Avvenire è il giornale appunto. Ma anche noi abbiamo la nostra tonaca. Se c'è bisogno di tonache, noi facciamo venire là in piazza Carbonari a Milano il nostro cappellano da Velletri. E lo conoscete chi è? Quello non si mette paura. È andato pure in Vaticano da Papa Francesco. Quindi noi salutiamo il nostro carissimo Fragazzo da Velletri, ecco, che ci ha annunciato che a breve sarà con noi in trasmissione, almeno per Natale, così ha detto Mimmo, è vero? Sì, io penso che prima di Natale trascinerò qua a forza in radio, se non di persona, via telefono, via Skype, cappellani veri che il carcere l'hanno vissuto, l'hanno anche gestito. Parlo di padre Vittorio Trani, che è il cappellano di Regina Coeli. Possiamo dirlo, preti di strada, non gente chiusa nelle curie. Perché ormai padre Vittorio Trani è un prete di galera, perché ha fatto 50 anni a Regina Coeli. E poi l'altro è padre Carmelo, che è stato il cappellano delle carceri di Londra.
E poi il cappellano del Piu pure, assolutamente, che ci deve essere. Deve Allora, venire. se non sbaglio abbiamo un ascoltatore? No, il regista che ha altro da che fare, ce si è l'abbiamo- rotto anche lui, perché c'è ragione. siccome viene pagato in Kopeki Coin, che hanno perso 3/4 il loro valore ultimamente. Comunque, insomma, noi porteremo qua in trasmissione cappellani veri che le galere appunto le frequentano, Sì. cappellani anche suore, e danno la loro assistenza sia ai detenuti che anche agli agenti o al personale civile che nelle prigioni ci lavora. Allora, Sì. prima di parlare di qualche cosa, informatevi, documentatevi. Tra l'altro io e Mimmo abbiamo deciso di fare richiesta al Ministero dell'Interno per l'8 per 1000 per Radio Libertà, e perché anche noi ce lo meritiamo un po' di 8 per 1000. Grazie a tutti per l'ascolto, abbiamo trasmesso tutta una serie di messaggi interessanti, e chi ha orecchie per intendere intenda, così diceva un falegname di Nazareth che ha cambiato la vita a molti di noi. Detto ciò, grazie a tutti per l'ascolto, grazie al nostro mitico Lorenzo che non gliela fa più, c'ha i cojones che hanno sfondato, sono giù ecco, li sta cercando, però mi ha detto che sono giù nello scantinato, ora li andrà a reperire a quanto pare. Grazie a tutti, un abbraccio agli amici nordcoreani che ci hanno ascoltato da Kursk, che sono tantissimi, abbiamo le stesse passioni alla fine, il mondo è bello perché è vario, però alla fine siamo simili. Quindi grazie a tutti per l'ascolto, invitiamo a restare qua all'ascolto del palinsesto di Radio Libertà. Grazie a tutti e buona serata e buon weekend. Ciao! Avete ascoltato Spazio Più.